Grazie a tutti Ci muoiono gommoni Mi vuole fuori bordo Guarda come va Ci offriam Ora finisce ritritando Forse ce ne passa uno Forse ce ne passa uno Forse E' lunga Mi passa uno Vai di lì Questa è tutta la serie Va in cima e tira Grande E' lunga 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 Occhio! Fabrizio, sta attento con tutti i caschi l'albero nella testa, guarda sopra di te. Provi a palla! Lasciandoci, diciamo, pandesimi assi, eh, in cima. No, diciamo così. L'uomo è zero. Pedro ci come gli osso a zero. Noi abbiamo fatto un bel pizzeccio, eh. Perciò, tenda tutti. Grazie. Occhio! Che mangiare? Occhio! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.